Io non voglio vivere subite, io non voglio vivere subite, ho un tentativo inutile, ma io non voglio vivere subite. Io sono un faccio, da chi costa più che son bello che è finito, a volte mi sembra davvero di essere impazzito, ma distante i suoi metti su di me in qualche sito. La gente è complessa che con il rap ci gozagniamo, che appare in un giornale come se non fossi mano. Qualcuno che fa il brutto c'è, può essere fortuna, sembra che se non fa il porto finirà esserci di sotto. E se sarò di ciò che esistono, stesse ragazze, mi guarda, me li stanno giocati incontrandoli tutte e basta. E ce la faccio anche perché il risulto continuo, infatti lei è che tutto riniziasse di mattina. Volendolo, io non saprei tornare come prima, non lo scrivo di ciò, ma non serve nessuna vita, la mia voce riesce a calderla, neanche sembra la mia. E se sarò più a tre otto ore, augurandomi un attacco di cuore.